La morte ti aspetta, mio figlio. Davvero, nonno? Ma è così? Ah, la morte! Eccola lì, la morte! Ma quella è me! Hai ragione, sai. Alla mia età il cervello comincia a fare cilecca, perciò... Ah, la morte! Ma quello è il gatto! Ah, la morte! È di nuovo me, nonno. Dove eravamo? Ah, la morte! Grazie, signore.